Passa l'Aribo, passa l'Aribo. Aribo, che bontà, che sì. Oh, oggi mi ha intossicato, mi ha fatto la partita giornaliera e football l'80. Ma scusa, la potevi fare Rob, dopo ciò ci hai messo 3 ore. Caroppo quando caroppo che io rimane comunque ci faticato. Da fatica. Da fatica. Ma io domani ci lavoro nuovo. Appunto, quindi non fai più un cazzo come. Peggio che un cazzo come la Maserati. Sono sicuro. Aggiungo cartucciate tutto cose. Magari andavo fosse detto che questo pure fa meno di quando facevi in Maserati, capito? Cioè, meno di quando facevi in Maserati sim, che stia con pesce in mano tutto il tempo. No, no, che mi stanco. Ah, certo. Quindi quello è un di più. Ci morano come spaccino. Aspetta, scendete un attimo dopo, giro un attimo la mano. Oggi la settimana. Oggi con Vicenza, una cosa la sta sulla is. Ma mo che farai in questo lavoro nuovo? Niente, come va a fare sempre fa. Ho lo stesso lavoro che faccio qua, solo che. Ah, io oggi ho detto scenità, Rob, che l'ha fatta? Se era già manata Vicenza, ci posso fare. Mo? Lo piglio in culo. Lo stesso lavoro in garanzie, solo un po' più alto perché diciamo li approvo proprio io, mentre prima facevo analisi sulle garanzie, capito, poi dovevi mo li approvo io proprio. Ok. Mo li approvo proprio io, decido io. Quindi mo siamo a ste feste. Decidi tu se la Fiat Panda deve scendere in strada oppure no? No, se tu scassi il motore, decido io se te lo faccio passare in garanzia o se te lo paghi da solo. Ma quindi praticamente tu sei uno che le figlie puttane e dici garanzia non mi ha pagato. Esatto. Esattamente. Allora cagna azienda. Vabbè, ma quanti chi stiamo. Hai capito quanti chi stiamo a chiappa durante la settimana? Capite quanti macchine ci scassano a Stellantis? Tra Peugeot, Citroen. No, tra la Fiat, passa Mercedes, così se succede cosa a me sono tranquillo. Facciamo tutta cosa in garanzia. Penso che. Ma nel contratto di lavoro non ci sta il fatto che non devi avere rapporti tipo conflitti di interessi. La Fiat, che ne sa, molte le fanno. Guarda, non sto pazziando, ma a parte gli scherzi. No, ma ti scordate che sta a militare però. Ah, ma perché Peppo non stava? No, solo Cainata, no? Allora che ne sanno? E comunque questa cosa non è ufficiale. Dice che vuole essere riccio, ma Peppa si fa a soro, dai, capito? Capito, ma se lei sta sposato diventa parente. E chi si è avvocato, appunto. Ah, faccio cazzo. No, poi anche c'è i conflitti, cioè ci esistono questi conflitti di interessi. Però può darsi pure che nelle cose private. Io vi sto spiegando una maniera, poi facciamo cazzo lì. La garanzia Antonio non ce la passa, ci capite? Cazzo, tenga la Toyota, a me la macchina funziona. Per quanto tempo ancora? Dal 2006 sta funzionando, non me l'ha rattato. È arrivato pure un momento. È arrivato un momento che ghetto sangue e vengo funerale. Già capito. Che sei venuto un momento? Madonna. Tanto è quello che conta, la presenza. Mo capisci? Ma il cosa di garanzia vale anche sulle macchine usate, no? Certo. Ah sì? In Maserati la garanzia, il pacchetto garanzia. Non me ne fotte. Oh beh, Anto. No, per esempio, se domani va a capire una Citroen usata, no? Cioè, funziona sempre la garanzia. E dipende dal concessionario. Esatto. No, più che il concessionario, la casa madre si ti offre un pacchetto manutentivo. Altrimenti esatto, se non c'è la casa madre te la può dare pure il dealer, però pezzotta sua, cioè nel senso. Io quello intendevo in ogni caso, capito? Se io per esempio la prendo da un rivenditore, da un concessionario che però vende solo macchine usate, per dire, no? Quindi cioè non è più ma non è più convenzionato con Citroen, no? Non è vero, dipende dalla macchina. Lui può essere convenzionato, sì, può essere convenzionato lui a Citroen e si a posto. Esatto, dipende dal concessionario e dalla macchina. Da Gesù Cristo a vapore. È una vita che mi piace C3, mi piace troppo assai che la macchina, diciamo. A C3? Mi piace a C3. Allora si sceglie. Ma quella che c'ha mia mamma. No, lo so, il modello nuovo, mi piace la C3. Il nuovo penso. Infatti non lo si scema. Ma che no, che l'Euro 2000, che esce 2 anni fa, il 2020 è il modello nuovo della C3. Quello non c'è a vapore. No, il modello nuovo è proprio bellissimo. No, fidati che è bellissimo. La C3 vecchio pure a me fa schifo, che è una bomboniera là. No, infatti stai dicendo tu ne parlare proprio a me. No, ti giuro, a me piace veramente. Cioè, quando la teneva un amico di Emanuela in Germania che ci portava a Berlino
Dai, sta zitto, stronzo. Ci portava una berlina all'Ipsia. Era troppo che cazzo che la ma. Se lo dite voi che era troppo bella. No, no, giuro, era troppo figa. Mi piace. Giura un coppa vicino da Morimosi non ne ho vero. Ma giuro subito, anche se non ne ho. Sono morto. Basta fatica. Comunque, a parte gli scherzi, a proposito dei favoritismi, questi fatti qua, stiamo lavorando, e sottolineo solo lavorando, a una campagna elettorale qua da Cerra. A una tizia dei 5 Stelle che si è candidata. Vai. Sì. Tu fai pure pubblicità dei 5 Stelle, che schifo, tutto su. Allora, prossimo cazzo, me l'hanno detto. Lo so. Quando pure muori sotto un treno tutto quanto rimonta. Ah, vabbè. A troppo che mi hanno pavato, però. Allora sì. Mo sì. Comunque, però questa è una cosa che non va loro tra virgolette sfavore, perché c'è un video di una 5 giunta Stelle comunale in cui praticamente sta tizia che si è candidata ha fatto, dovevano discutere tipo di una legge, di una cosa, e comunque lei fa per una questione di equità praticamente tutti quelli nella giunta che avevano praticamente ecco una Citroen. sì, una punto grigio, perché? Perché? S'hanno rubato. Ah no. Vabbè, va, garanzia. Ma come si fa a parcheggiare posto di mamma che è l'unico posto che ha sto palo della luce? È un fenomeno questo. È un numero, mi stai dicendo. Cioè, hai un fenomeno. Cioè, il posto d'auto di mia mamma nel garage, cioè nel parco, scusatemi, è l'unico col palo della luce. Chi sta parcheggiando posto di mamma? Perfetto, io comunque sì, fai via la macchina e me ne Infatti, questo spene. Sto andando a piedi. Comunque io questo ha detto per una questione di equità, chiunque praticamente ha conflitti di interesse, praticamente che aveva messo a lavorare qualcuno, qualche familiare al comune, non poteva partecipare alla seduta perché non so che cosa gli doveva decidere, quindi sarebbe venuto un conflitto di interesse. Si è alzato più del 70% dell'aula, non hanno potuto nemmeno discuterne. Piens. Più del 70%. Il sindaco aveva detto fino al 4° grado d'età. Cioè dico, scusami, di parentela. Di parentela, bravo. Guarda, io a così con chiudevo, ma ci ho fatto non è che le risate. Fino al 4° grado, sì, che fine ai cugini. Fine ai cugini. E là dici, poi dice che non ne vero. E danno pure coraggio di ricercare un mio vero. Stai guardando telefono. Erperagottaro, un saluto da Famo Pizza. Ui! Saluto, sta da Famo Pizza. Non lo conosco Famo Pizza. Allora è Natale, no, c'è già venuto a trovare a prodotto. No, non lo conosco, non conosco Famo Pizza. Perché non sei un uomo di monte? Del monte. Non ci sta una chiappamucca, ovviamente la chiappamucca coppa macchina mia. Ghostbuster. Ma hai già lasciato la musica appicciata, aspettate un attimo. Un cioppa. Un cioppi cioppi. Uè? Mi spara una buia. No, no. Un cioppa che cioppa. È atterrato, Uno si è menato. Gente da 26, 39, 26. Ti sei craccato. Ma l'ha scoppiato. Bianco. Terrato uno. Pushiamo. Cazzo da destra, porco. Io da destra, non andate da destra, mi hanno stoppiato già. Me lo curano qui. Aveva buttato 2 bombe. Mi date? Bombo se me, E ho provato a finire. Sono nelle frasche? Ho provato a finire a quello, ma non sono riuscito. Siamo mezzo, io, ma sempre.
17. È morto tanto quello là che Buono, ho buono. atterrato. No, ha già picciato pure per sfizza qui, non fa niente. 18. Da dietro ovviamente. Ho cataparto io. Sta dietro al camion per ravvivare. Li ho craccati tutti e due, li ho craccati. Mondragone, addirittura. Se vedi mi faccio le splash, un attimo, ci andiamo. Vieni, andiamo a vincere pure tu. Mi riesco di... L'altra macchina l'altro. Grazie. Non è andata per fanculo. Quello di nero. Shotten e todo. Shotten e todo. Sono parecchio lontano, Tenta il bot, ci spara. Gesù Cristo. Pia sta macchina dice, stai? Stai a capire? No, sto fermo. Oh! Vai giù, oggi ho incontrato un inde condottellare qua. Ma non succata una zanzara, ma che è? Uno l'ha atterrato, ma uno mi ha atterrato. Faccio un po' la macchina così esplodono tutto. A sinistra, a sinistra, a sinistra, a sinistra di punta. Vieni tutto quanto il là. Ovviamente. Ha prese le monoglione. Io tengo todo. Io tengo todo. Ah, ma che stanno con l'armata, kill. Certo. Vedi, ma quando finisce sta stagione, veramente? Veramente, proprio cesse di cis. No! E io volevo fare. Più a sinistra, poi più a sinistra, guarda più a sinistra. Ah! Non va. Sci. Accerito solo voce. Io cominciamo che zanzare, mannaggia la puttana troia. Secondo me i zanzaro hanno saputo mettere. Pure loro, Joy. Allora, pur caso ci... Che menaggi? Io si spara. Ma safe che siete? Gioire. Io tengo todo. Io tengo todo. Che menaggi io. Come sentono la vince. Cagano il cazzo. Dice, ma perché? Quanto? Perché ho 15.400 punti canale. Ma perché mi fai i rutti in derrecchi? Da puttane mamma. Perché ho 15.400 punti canale. Non ne parlare proprio, mi ce l'ho a peco. A pecora. A pecora. Bene, via da manca e schede, quindi devi avere tu.
Maggiori. È un grande pompa bianco, penso che Ma hanno detto che c'erano nati 4-500 euro, va con giù, vabbè. Oh, il cazzo viola. Che se ne ha dato? Piace la stadia. La macchina di ma chi meglio noi? L'albero annanzi. O c'è spuglio di. Io proprio aspettare. Quanti ne siete? Siete 13, 5 squadre. Con tutti i bambini, pensi? Più o meno... No, con tutte le bambine. Più o meno sono quasi... dovrebbe essere tutti full. Le squadre. Che sole, oi! Guarda sta macchina mia. Capisci? Nata mette dell'Under, non si può mai sapere. Ti mette la rete. Oh, Lercio. Che fa? Società di Serie A denunciano. Fatichiamo a trovare i giocatori per colpa del reddito di cittadinanza. La società di Serie C allora deve essere. Andiamo a parlare proprio, non ce l'ho a me. Che tecnicamente... Io tengo tutto, io tengo tutto, Ma io io lo sto tengo facendo. tutto. Che ne sai? Per favore. No, sicuramente stanno oltre quelle case. Bunkerbino 7. parte lo stesso. Cazzo, mo? No, no, ma perché? Perché? Che a Gerombro ora ormai. 60, 60. Ma come si stanno? Ma non ha fatto, scusa. 28, ma che sta succedendo? Che sta succedendo? Ti ho picciato. È successo che Ho mi ha capito, ma non picciato. l'hai picciato tu, scusami. Ma non bello menzile teneva stivato, non lo tengo ciao. Ma questa macchina ma uno allora. Perché non tiene il rota... La Michelin. No, t'ha visto. Maronna. Aribo parte lo stesso. Devi sparare qualcosa giallo avanti. Ma il coso giallo, sta a capi chi? Che rotto no? Spara a capi kill! Ci sto mirando! Culo. Ti fa zumbare la macchina. Spara kill, coppa a casa! Allora, Non sa piccare questa cosa, ma chi c'è morto? culo. Non sa piccare a casa. Non è piaciuta la macchina però sti figli di puttane. Io puttone. Ma che cazzo? Ovviamente. Figurati, no? Se tieni in 3 squadre. E tengo... 150, pensavo 50 per più assalto, 150. Ma che sta cammina? Oh, vedi No. dove cuofono che ci sta? Che bello che non ci sta. Vedi che si è rotta la cinghia. È il momento giusto, C'è zitto. spuglio, c'è spuglio. Io, Super Saiyan! Mi sto carino. Però te lo ha sto cosa rete c'ha la schiena. Rovina tutta la skin di Scarlet. Sto cazzo rete la schiena che ti. 3 contro 1. Oh, sapevo, ma poco push. Sì. Oh, stanno sborrando qui. Boom! Sombra da voto! Sarebbe stata la pushata perfetta. Vabbè, se utilizzavi la cosa per saltare te lo potevi fare un secondo momento qui. Poi il tamburo. E pensa che l'hanno nerfato, Tun. Il pompa tamburo è... Ma che stanno guardando questi sci? La Rosanna Penner cosa un becca.